Più corse, più chilometri e linee studiate per andare maggiormente incontro alle esigenze dei padovani. Sono entrate in vigore oggi le nuove modifiche al trasporto pubblico locale volute da Comune di Padova e Bus Italia Veneto. Il miglioramento del trasporto pubblico locale è uno dei temi che stanno più a cuore ai padovani, spiega il sindaco di Padova. Le richieste dei cittadini sono sempre andate in tal senso, in tanti ci hanno chiesto delle modifiche che potessero migliorare concretamente la qualità della vita di tutti i giorni. Grazie ad un forte investimento, aggiunge il vice sindaco, non solo siamo andati incontro alle esigenze degli utenti per quanto riguarda i tracciati, ma abbiamo anche esteso il servizio anticipando ad esempio le corse del 5 e quelle del diretto Piazze. Con il nuovo 10 abbiamo gettato le basi di quello che sarà il nuovo asse di forza della futura linea del tram SIR 3. Il 24 invece collegherà in maniera più veloce e continua l'Arcella con la zona ospedale e questo consentirà di utilizzare il parcheggio del plebiscito come scambiatore proprio per l'ospedale. Tra le modifiche l'estensione della linea 10 che sostituirà la vecchia 18 e consentirà agli utenti di Ponte di Brenta di usufruire di un servizio più ampio e costituirà un ampio asse est-ovest. Il diretto Piazze ora collegherà la Stanga con il centro storico, mentre la nuova linea 5 prolungherà il suo percorso oltre alla stazione connettendo direttamente la zona sud-ovest con il complesso ospedaliero. L'Arcella, grazie alla nuova linea 24, sarà strettamente connessa con gli ospedali all'Arcella, con 225 corse totali rispetto alle 140 di prima, il 60% in più. Ciao News, Padova.